RAISE 2005 COL 2005 FOLD CON 2005 5.000 RAISE 10.000 FOLD BET 10.000 CALL 10.600 ALL IN ALL IN POKER D2 FOLDASSI HAHA HO VINTO MA CHE CULO DAI SI SONO 5 MESI CHE GIOCO A POKER E' SEMPRE CULO MA IO NON CI GIOCO PIU' CON TE Ehi GIOCHI MALE MA DOVE VAI CON POKER D2 VINCE VINCE MILCO RAGA CI FERMIAMO IO HO FAME MILCHI MA STAI SICURO DI SAPERE DOVE SIAMO MA STAI SCHEZZANDO CERTO CHE LO SO CERTO CHE CHE SIAMO PARTITI STAMANI ALE 8 E ADESSO SOLE 4 DI POMERIGIO SIAMO QUASI ARRIVATI NON TI PREOCCUARE IL NAVIGATORE DI SEVA DUE ORE E MEZZA MA STAI TRANQUILLO E SPEGNI QUER COSO DAI PERÒ CHI DIAMO OK CHE MALFIDATO DAI VA BENE CHI DIAMO Scusi SA MICA DOV'È IL DUOMO DI MILANO MI SCUSI DOVE RIMANE IL DUOMO DI MILANO MA VINO STO SCEMO MA GUARDA STO MALERUGATO SICURAMENTE UN TEDESCO Eeeh Scusi Scusi SA MICA DOVE RIMANE IL DUOMO DI MILANO NO GUARDI MI SPIACI ASPETTA ASPETTA CHI DA QUESTO Scusi SA MICA DOVE'È IL DUOMO DI MILANO MA ANCORA A CÁ STAI MA LE HAI CAPITO NO CHE SAMMA NAPOLE MA MIGO STO SCEMO MA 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 OI MILANESI SON TAPO MAL EDUCATI MA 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 Aspetta, te lo vado a prendere Ecco un palloncino colorato Ecco tutti i palloncini Guarda Mirko, vieni a vedere Ci sono tanti conigli Guarda Sì, arrivo Oddio Mirko Sta volando il bambino nel passeggino Dio mio Ah, che bello il mio Mirchettino Che vola sopra il pino Ma che fate? Venga con noi Per accettamento Lei non sa chi sono io? Sì, sì, lo sa Io sono essere Mirko Bugliani Che sei da maricone, forza Ho i miei diritti Chiamo il mio avvocato Ma sei mai stato in carcere No, in carcere Si sta bene E' una bellezza di terrato Ah sì? Certo Ci sono donne, champagne, divertimento di ogni tipo Che bello Tutto per me? Sì, certo Tutto per te Ti affosto Salve Sono l'avvocato di Mirko Ciao Sì, ciao Grazie a tutti.